Stai benissimo, non piagnucolare! Posso ancora combattere! Stai benissimo! Stai benissimo! Stai benissimo! Stai benissimo! Stai benissimo! Stai benissimo! Guardate com'è veloce! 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 E bastano semplici com'è veloce! Tendini! Guardate com'è veloce! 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 Grazie a tutti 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 Vai così Grazie a tutti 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 Dovete Grazie a tutti Uno è Grazie a tutti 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 La medicina Grazie a tutti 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 Grazie a tutti